Post informazione di servizio, il progetto che Nicola ci presenta oggi rispetto alla sua attività diplomato in violino e rispetto alla sua attività come musicista e one man band, principalmente di Bologna Violenta, è un progetto che va a raccogliere più o meno 40 anni di musica. Sì, circa, sì. Che io ho sommato, ho fatto un po' di operazioni e sono praticamente raccolti 23.588 secondi circa. Bravo, sì, è vero, sì, sì. Ecco, oltre a tutto, sono 10 uscite, sì. Di vari gruppi, fra quelli che si conoscono di più, insomma, o che più o meno abbiamo amato nella nostra esperienza, e 10 uscite in free download, quindi possono essere scaricate liberamente, e vengono abbinate a questa serie di lavori, poi adesso ci spiegherà, ci parliamo un attimo, a questa serie di lavori che ha fatto Nunzia, che è con noi, che è la compagna di Nicola, che sono praticamente poi i layer di tutte le copertine delle singoli band, sostanzialmente. Quindi c'è una parte grafica, una parte sonora che si unisce a quella anche la parte grafica. Nicola, raccontaci, facciamo associare qualcosa prima così. Ma introdurrei un attimo la questione, perché per me è una cosa molto facile, poi mi sono reso conto che molti non hanno capito di cosa si tratta. Alla fine questa idea malsana mi è venuta un giorno veramente pensando ad altro, stavo pensando dunque io come musicista sto soffrendo, tra virgolette, la crisi della discografia, i dischi non si vendono, tutte queste cose qua, no? E secondo me l'utenza media dei giovani adesso è talmente abituata ad avere tutto e subito, anche io lo faccio, mi serve la discografia di un gruppo, me la scarico in un secondo, è diventato tutto talmente semplice che la gente si annoia anche presto. Quindi ho detto, effettivamente, quale potrebbe essere il prossimo step dopo il free download illegale, totale? La gente non ha più tempo per ascoltare niente, è il motivo per cui io anche con Bologna Violenta faccio sempre i pezzi da 30 secondi, che così è un'idea espressa in un attimo, nessuno si annoia. Io mi sono immaginato proprio il sedicenne che dice che ho scaricato la discografia di Velvet Underground o i Bee Gees, no? Però hanno fatto 20 album, cioè chi ha tempo e voglia al giorno d'oggi di ascoltarsi 20 dischi per trarre un giudizio su mi piacciono o non mi piacciono? Allora ho detto, la cosa ideale sarebbe poter far sentire tutti i pezzi che vanno insieme, in modo che almeno ti fai un'idea. Poi è una cosa assolutamente non vera, perché comunque questi brani che escono sono magari di 10 minuti, in cui i primi 4 è tutto sommato, quindi viene fuori proprio del rumore puro. La cosa interessante è che man mano che il pezzo va avanti si comincia a sentire, a percepire la band che sta suonando. Cioè se io metto un gruppo a caso, per dire metto gli Eagles, partono, c'è un gran rumore, questo è un rumore totale, e quando finiscono i 3 minuti e mezzo, che è la durata tipica del singolo della musica pop, da lì la cosa comincia a diradarsi, cominciano a uscire le batterie, comincia a sentirsi tutto meglio, finché alla fine, per dire, si sente in mezzo a altri 5-6 pezzi, si sente l'assolo di Hotel California, per dire, no? Quindi si riesce a capire cos'è. Facendo questo lavoro qua, la cosa interessante che ne è uscita, perché anch'io ho pensato, metti 50 brani uno sopra l'altro, che fuori del gran rumore e basta. La cosa interessante è che ogni gruppo ha il suo rumore, ogni gruppo è esaltato delle frequenze, delle cose particolari, quindi dopo la cosa pratica del mi ascolto 20 dischi in 10 minuti è anche riuscito, sì, però effettivamente questo qui, quello che ne esce è quello che è veramente il suono della band, cioè mettendo tutto insieme il suono della band è questo, nonostante non si capiscano le singole canzoni, nonostante non sia percepibile, però le frequenze usate per il Pantera, cioè il suono di chitarra a zanzara che esce, cioè è inevitabile, insomma. Io guardando anche un po' i minutaggi, no, della tempistica dei vari gruppi, ho visto che poi in realtà quelli che sforano in 10 minuti sono più o meno quelli degli anni 60. Sì, quindi anche a livello di concept della forma musicale, del suono, eccetera. Assolutamente, infatti io poi ho fatto anche delle selezioni nelle discografie, per dire ho fatto
Vabbè, insomma, l'idea mi era nata, avevo fatto i Black Sabbath come primo gruppo perché avevo la discografia nel computer scaricata, gli ho scritto che sono MP3 legali, ma non sono legali perché ho fatto l'operazione proprio come fossi un sedicenne, quei torrent, e da YouTube anche mi hanno scaricato della roba. Ascoltiamo un attimo, sì. Sì, avete un gruppo preferito, lo volete sentire? Ho una curiosità. A meno che non andiamo sui Charles Bronson, che sono minuti per dire, ecco, il Charles Bronson, io alla fine praticamente partendo dai Black Sabbath, partendo da un gruppo, ho pensato ho detto, no, dovrei farne tanti di queste, no? Perché ci sono talmente tanti gruppi interessanti, quindi li ho divisi anche per genere, e nell'uscita quella punk hardcore ci ho messo, per dire, questi Charles Bronson, che forse ti conoscerà, che sono un gruppo crust americano che ha fatto pochissime robe, e la cosa, li conosci Charles Bronson? Chiaro. e questi qua sono quelli che hanno la discografia più corta perché il brano più lungo dura 1 minuto e mezzo, quindi possiamo anche sentirlo se vuoi. Però è interessante che si va in sottrazione. Sì, si va in sottrazione, infatti la cosa appunto interessante è tra l'altro vedere come prendendo questi nomi celebri, no? Perché poi sono andato a prendere delle discografie che io assolutamente non conoscevo, quindi è stata una cosa interessante anche per me, perché mentre io facevo il lavoro audio, Nunzia faceva la questione delle copertine, e quindi c'è stato anche questo lavoro di ricerca per me anche su gruppi o artisti che assolutamente non conoscevo, tipo Donna Summer, tipo, che non c'è niente da ridere tra l'altro. Anche i Whitney Houston, infatti l'ultima uscita che è uscita lunedì è dedicata alle Dead Black Voices, che poi fa anche ridere perché c'è anche Michael Jackson dentro. Ho preso due maschi, che di solito Michael Jackson è un po' strano, e c'è Barry White, Michael Jackson, Donna Summer e Whitney Houston. Tra l'altro fa ridere perché poi insomma è un mondo pazzesco che mi si è aperto alla fine, perché raggruppando anche per generi mi sono reso conto che, per dire, questi 4 artisti qua hanno tutti e 4 il suono molto simile, abbiamo messo insieme le copertine e le copertine sono tutte sul marroncino, per dire, una cosa molto strana, quindi quella cade anche in pittura, no? Perché poi qua hanno in pittura, no? Presentazione che sì, immagino che quando tu metti i colori tutti assieme viene fuori il marroncino. Sì. Vedi, però quando impasti sì, però è incredibile come un po' per genere proprio, cioè i Black Flag e i Ramones sembrano quasi uguali, con i colori molto sparati, questi qua, Whitney Houston sembra un catalogo di spose, tipo di tutte le facce, la povera Whitney Houston. La 10ª quindi esce settimana prossima? Settimana prossima è l'ultima e sono... Sì, potrebbe andare all'infinito, sono molti gruppi adesso che mi chiedono tipo stiamo facendo un disco nuovo, poi ci fai The Sound of, che tra l'altro è una cosa che a me l'idea è venuta, speravo che fosse un'idea mia, invece ho scoperto che parecchi gruppi hanno fatto questa cosa qua.
E infatti ho detto, siccome sicuramente non sono il primo, perché non sono mai stato il primo e mai lo sarò, allora ho voluto dare tra l'altro questa dimensione di uscita settimanale da edicola. Io avevo mio padre che era appassionato, tra virgolette, di tutta quella cultura new age che usciva e comprava sempre. Poi mio padre è un po' compulsivo, quindi tende a comprare tanti dischi, tante cose, poi sbaglia, prende sempre gli stessi magari, no? E prendevo tutte queste compilation che io detestavo con le foto dei tramonti e dentro i pezzi erano fatti semplicemente con una tastiera, un preset, un suono lungo, ogni tanto il campanellino buddista per svegliarsi. E io lo detestavo perché dicevo, papà, ma cazzo, io sono diplomato in violino, a te butti via i soldi per comprare questi dischi inutili che ancora adesso invece sì, effettivamente fanno schifo. Allora ho detto, voglio prendere questa dimensione della compilation assolutamente così pop, molto easy listening, questo immaginario. Infatti le foto che abbiamo usato, ogni uscita ha la sua copertina, abbiamo usato le foto che facciamo noi quando siamo in tour, quindi il tramonto, infatti la prima uscita tipo c'era la spiaggia di Caorle, no? Allora noi mica dicono, oh che bella sta cosa. Un ragazzo intesi, no? Che fa questa cosa qui non voleva anche sull'identità aumentata, tutta questa problematica di fruizione dell'immagine e del suono, no? Che con i social media poi sono esplose. Abbiamo fatto una ricerca effettivamente fra le immagini più usate su Facebook, cioè il tramonto, Aldo è pochissimo, tramonti è solo ecco. E poi il classico autoscatto con il tiro di massimo è gattino. Gattini, sì. Cioè proprio una tipologia, anche lì si potrebbe andare a strada. Sì, certo, perché comunque sì, ci tenevo che fosse una cosa dall'aspetto molto anonimo, che la gente potesse riconoscere nella compilation New Age. Infatti abbiamo usato i caratteri brutti, abbiamo usato gli effettacci con l'ombra, infatti siamo molto divertiti perché insomma creare queste cose, trovare i nodi delle band, no? Mettiamo l'ombra male, le ombre tutte non rispettate, insomma quelle cose fatte in casa. Però mi piaceva che dentro ci fosse una cosa molto forte, cioè adesso qua si sente un volume umano, io a casa quando finivo il lavoro alzavo molto e l'impressione sembra di stare attaccati a una turbina di un aereo tipo, e magari stai ascoltando una cosa magari è la somma di tantissimi pezzi innocui, assolutamente innocui, quindi mi piace questa dimensione che Donna Summer la metti su e diventa uno sfacello totale. Ascoltiamo un pezzo. Secondo me un po' l'ascoltiamo perché era preferibile con il giochino con i gruppi piuttosto, insomma. A casa avevo le casse grosse, era tremendo perché ho finito. Però tipo questo qui si può andare avanti in qualche modo o scusa che volevo far sentire questa qui è un pezzo un po' più il sound of un po' più interessante, cioè speravamo sono tutti i pezzi da mezzo minuto, quindi in quel minuto e mezzo li abbiamo sentito. Stanno
i cantanti che comunque hanno un'estensione vocale che viene rispettata nel momento della scrittura di un pezzo, perché comunque il cantante non è che puoi fargli cantare qualsiasi cosa. Quindi nel caso proprio di tipo Donna Summer, lei aveva quell'estensione lì e tutti i pezzi più o meno erano in quella tonalità lì, quindi appunto andando avanti si parte con questo gran caos. Ma poi... come mai tecnicamente nella somma iniziale e poi... Perché i pezzi, io ho fatto partire tutti i pezzi nello stesso istante, cioè tutti i pezzi partono insieme, però in base alla lunghezza del pezzo C'è qualcuno che sposta. ci sono quelli che Finiscono. esplorano, Sì. e quindi è questo, quindi restano quei 2 o 3 pezzi, mi sembra che sia Love to Love You Baby tra l'altro sul finale. Vorrei fare che la cosa che io consiglio, a me fa molto ridere, perché comunque tutto questo è in free download su Bandcamp, che mi dà anche le statistiche, no? Infatti per me questo è un esperimento, prima di mettermi a fare un altro disco, cosa che farò anche, però ho detto voglio fare un esperimento, vedere la gente se è preparata, no? Allora su Bandcamp mi danno le statistiche di quanta gente ha ascoltato, di quanta gente ha skippato, e di solito tutti durano 1 minuto e poi skippano, perdendosi il senso. Infatti, no, ma è solo casino. Io dico sempre, no, ma tu mettitelo a volume basso, mentre fai altro, che alla fine se hai il traffico fuori in città, non è il caso di Venezia, però se hai il traffico in città comunque, sai, sto ronzino, a un certo punto ti trovi che love to love you baby, che ti piglia bene e entri proprio nel mood di quella roba che stai ascoltando. Infatti il pericolo è che io ho fatto, non so, quanto abbiamo fatto? 2 settimane di lavoro tipo, sto roba qua. E io a un certo punto mi ero talmente abituato a sentire tanti pezzi che andavano insieme che mi capitava di ascoltare il vinile e avere anche un'altra roba sotto che andava. Tipo, sì, cioè una cosa, a un certo punto il cervello, dicono che, un'altra teoria mia che mi sono inventato è che pensa che roba, se in un futuro, poi ho scoperto che c'è qualcuno che ci ha pensato prima di me, pensa che roba se nell'evoluzione umana alla fine si trovasse un sistema, cioè il cervello si sviluppasse così tanto da fargli sentire questa roba qua e lui dice bello, questa è Donna Summer, si sente ci sono questi pezzi, cioè riuscire a scindere secondo me è impossibile, più o meno. Oppure adeguarsi a questa cosa. È comunque io Anche per l'immagine, queste cose, anche siamo per completamente l'immagine, invasi anche della cartellonistica pubblicitaria, no? È come se fosse, cioè Sì, recepiamo sì, una serie di sì, informazioni, sì, anche sì. i suoni. Sì, assolutamente. Tra l'altro questa è una cosa che ci tengo a dirlo perché la mia formazione classica ogni tanto esce. Proprio questa cosa del cervello che si deve abituare a sentire più cose, a capirle. Già negli anni 60 Glenn Gould, il pianista, faceva degli esperimenti in radio in cui metteva della musica e metteva 3 voci, cioè 3 discorsi contemporaneamente, tipo uno a sinistra, uno in mezzo, uno a destra, a volume basso in mezzo alla musica, e lui diceva, cos'è sta follia? Lui diceva no, la gente deve crescere, il cervello dell'essere umano deve crescere, deve imparare a sentire 3 discorsi contemporaneamente e simultaneamente riuscire a capire i 3 concetti che ci stanno dietro, quindi è una cosa molto interessante secondo me, no? Poi ho visto che io ovviamente non riesco a capire cosa sta andando in quel preciso momento, però l'orecchio si abitua a questa roba qua e quindi si riesce a fare una scelta, il cervello fa una scelta tra cosa tenere e cosa non tenere, no? E quindi è abbastanza interessante secondo questo punto di vista. Domande anche possiamo interagire. Sì. Ma i VPN delle canzoni Sì, io ho tenuto tutto standard e sì, non ho cambiato niente, anzi sono stato molto attento a non cambiare le equalizzazioni, non ho fatto proprio niente di che. Anche se fatalità, eccetera, comunque sembrano coincidere. Anche se effettivamente sono successi dei casi abbastanza clamorosi per quel che mi riguarda, tipo la discografia di Carcass, che sono un gruppo inglese tra gli inventori del grindcore e queste robe qua, mettendo insieme i loro 4 dischi, iniziano e finiscono insieme. C'è proprio il finale del loro The Sound Of, ecco i 2 pezzi più fighi del disco più figo che e finiscono insieme. Questa è una cosa che secondo me, infatti ho cercato di mandarli, no, anche a loro, tipo guardate che siete stati più fighi, nessuno aveva pensato di fare una roba così. Oppure con gli
con gli Art of Noise mi è successa una cosa strana, che è un gruppo anni 80, per i primi facevano elettronica con i campionatori, che alla fine vanno insieme due pezzi contemporaneamente che sono due versioni di uno stesso pezzo, col BPM appena spostato, perché l'hanno fatto a BPM diversi, e resta questo pezzo che è il più famoso loro, che è quello che possiamo sentire. Il Carcass non so per sentire anche la mattina, Scusa, adesso alla fine dicevi. poi sì. Ah no, manda una cosa dopo, sì, guarda. Sì, anche dopo, tanto è proprio il finale, esatto. È così, inizia così, diciamo. Ho sempre fatto apposta. Sono solo 2 brani però, giusto? Sì, sono 2 brani, sono dal terzo disco e finiscono, cioè non so se loro ce ne sono mai pensato, perché io ho cercato appunto di farli avere proprio per fargli sentire, ragazzi, ma sapete che avete fatto questo, e invece Art of Noise per dire, ma sì, per dire questo è molto diverso, per dire, solo che non so le chitarre. Questo è il pezzo più famoso degli Art of Noise in assoluto. Si riprendono. Però sono lo stesso di versioni diverse. In realtà quindi anche la provocazione di questo progetto è porci il problema della cultura dell'ascolto, no? Sì, fondamentalmente sì, cioè di base c'è proprio sta roba non ho tempo, cioè dovremmo Ma prenderci... questo è fortissimo, questo non c'è tempo, non c'è tempo. Sì, non siamo più abituati a dire adesso mi prendo un'ora e mi ascolto un disco, ma anch'io ho questo problema, anch'io questo io mi vergogno a dirlo, però è da tanto che non leggo un libro perché devo mettermi là, poi invece c'è Facebook, sono eventi da mandare, sono i concerti da fare, insomma ho un'attività abbastanza intensa fortunatamente, quindi non riesco a farlo, mica C'è sempre una poi. frammentazione. Però sì, c'è questa cosa qui che non è solo il problema appunto il tutto e subito, è proprio questa cosa che non ci si annoia subito e non si ha voglia di imparare, di mettersi là, cioè alla fine un quadro ti metti, guardatelo 2 minuti, ah ok, hai visto, sai, così. La statistica dice che il tempo medio di osservazione su 30 secondi. Ecco, Non appunto. E infatti, guarda caso, quando faccio i pezzi come Bologna Violenta, cerco di stare all'interno dei 30 secondi, magari il brano si sviluppa in 45-50 con introduzione e uscita, il finale lungo, perché comunque 30 secondi. Che guarda caso sono i tempi anche degli spot pubblicitari. Esatto, esattamente, infatti io mi sono basato su quello lì che è una legge, però alla fine riuscire a dire tutto in 30 secondi è una cosa bella, secondo me interessante, certo è che bisognerebbe anche, secondo me, ritornare indietro e prendersi appunto un'ora al giorno per ascoltare una cosa, ma non esiste più, adesso è tutto dentro il grande lettore MP3 a caso e... Random, sì. E da un lato secondo me può essere anche bene perché
comunque si ascolta di tutto, cioè si può scaricare, conoscere. Io dico, a 37 anni facendo questo lavoro qua ho imparato un sacco di cose, no? Però tipo ho avuto la decenza di ascoltare almeno un disco delle band che trattavo, no? E magari sono cose interessanti, magari non piace, va benissimo, però così è proprio buttato via. Io faccio dischi e dico spesso, vabbè, ok, cioè, anche questo qua, mi hanno detto dovresti fare un'uscita, ho detto guarda facciamo un'uscita settimanale, gratis, tanto, perché dopo qualcuno qualche metallaro l'ha presa molto male per la scelta di mettere, perché la prima uscita era su gruppi metal, e ci sono 2 gruppi metal di cui è molto cantante, che sono i Bathory e i Death, e sono gruppi che, cioè, io rispetto tantissimo i Bathory, poi è stata una cosa importante, insomma, siccome sono morti, cioè, mi ha inventato il Viking Metal, voglio dire, cioè, però se la sono presa male perché sono intoccabili, no? E so addirittura che qualcuno ha cercato di scrivere alle case discografiche di questi gruppi dicendo che io stavo facendo un'operazione blasfema, praticamente con le croci rovesciate, no? Che bestemmia, che ci sta tutto, però non hai idea a dirmi che... Poi scommetto che se uno scrive, guarda che c'è uno stronzo a Treviso che sta facendo sta roba, casa discografica mi dice, vabbè dai, sai che vediamo 10 copie in più, no? Che qualcuno mi conosce e riesce a conoscere i gruppi. Poi altri che ho contattato, tipo Negazione, sono rimasti molto, che è l'unico gruppo italiano tra l'altro che ho messo, e sono rimasti molto contenti della cosa. Perché io ho chiesto a tanti non mi hanno proprio risposto, e nel caso, come l'ho messo in free download, lo tolgo. Amen, cosa devo fare? Per quanto riguarda, vabbè, poi, per quanto riguarda invece Bologna, il progetto Bologna Violenta, vediamo un attimo di... Faccio l'altro cliente giapponese. Giusto per avere un'idea. Perché se no che lì Non ce l'ho. no, Perché ho il... tu. anche dal mio sito, sì. Questo qua dei clienti giapponesi, no, sono dunque lo zio del regista fa il chirurgo, e in chirurgia hanno sempre degli archivi di operazioni e robe così, e questo tipo si è fatto passare i video di questa povera disgraziata. È un video che non ho visto molto neanch'io, di la verità, perché non sono un po'... Bello, bellissimo. In Giappone si osano praticare operazioni di trapianto impensabili in qualsiasi altro paese del mondo. Costa circa 3.000 euro e i rischi sono a totale carico del paziente. Per dire, questo è un pezzo particolare, perché poi, cioè, io mi faccio molti trip su questa cosa della fruizione comunque, perché io poi vengo dalla musica classica e mi sono sempre abbastanza annoiato con la musica classica perché l'ho sempre trovata molto lunga e prolissa, no? Ma del resto la fruizione all'epoca era molto diversa, per cui la gente non tornava a casa se ascoltava il disco, quindi il ritornello che tornava era per far rimanere in testa alla gente la melodia che aveva sentito al concerto, no? Quindi quando mi sono messo a fare questa cosa di Bologna Violenta, per me è stata proprio una questione di ok, la gente può sentire il pezzo 1000 volte da casa, da YouTube, da tutto, quindi un'idea brevissima espressa urlando possibilmente. E per dire il pezzo, quello che abbiamo sentito prima, l'ho fatto apposta
per vedere a quanti sarebbe piaciuto, nonostante parli di trapianti di pene, un tema scottante, col video molto pesante, con un'operazione vera e tutto. Alla fine questo pezzo piace perché, io dico, adesso lo posso dire, è fortemente ispirato a Califano, tra l'altro, perché avevo una serie di motivi, suonavo questo disco di Califano, avevo il piano elettrico, e un giorno ho detto, farò deve fare un pezzo tirato. E infatti questo qua è diventato un po' il mio pezzo simbolo, per quanto sia l'unico così alla fine, voglio dire, perché la gente comunque ha bisogno di una cosa che resta in testa, di una cosa abbastanza semplice e tutto. Mentre... Ecco, questo perché volevo arrivare anche al discorso dell'uso di Qatar, no? Tu stesso volentieri vai a prendere degli elementi sonori. Sì, molto spesso. Questa deve essere maledetta. Questa deve essere del demonio. Questa deve essere maledetta. Questa deve essere del demonio. Questa deve essere maledetta. Regista che è un po' così. Cioè anche questo pezzo qua. No, è un grande. Mi manda i video. Tra l'altro la ragazza che c'è nel video è una ragazza che non sapeva che sarebbe stata usata per questo video qua, la ragazza di un mio amico. Devo farti delle foto, poi è venuta fuori il croce rovesciato, magari non ero d'accordo, ho detto, dai, ma vabbè. Anche questa qua per dire, sì, io uso molto il cut-up, campiono di continuo, roba illegalmente, lo dico perché tanto, cioè, che palle, no? No, anche perché se uso una robina non puoi una parola dirmi che ci sono problemi. Infatti l'ultimo disco c'è un pezzo del discorso del Presidente della Repubblica degli anni... Sì, il primo pezzo, sì. Per dire su una cosa così mi ha detto che non ci sono problemi e l'ho potuto usare, però se voglio usare, adesso tipo ho fatto un remix, ho usato il temporale che c'è all'inizio del primo album dei Black Sabbath, però non posso dirlo perché magari anche quel temporale lì ha il copyright, che insomma stiamo parlando di minchiate secondo me. E la cosa che cerco di fare, comunque cerco di essere sempre un po' provocatorio, perché sennò ci si annoia, penso, nella vita. Quindi anche questo pezzo è intitolato Maledetta del demonio, che non vuol dire niente. Però la gente si gasa e da vivo dico questa è per Satana, la gente no, questa deve essere maledetta, questa deve essere del demonio. Era il film L'isola degli uomini pesce, se mi interessa, di Sergio Martino. Un bel filmaccio. Perché spesso volentieri su quasi tutti i materiali dalla... Sì, allora ho preso tanto sui primi 2 dischi B-movie, diciamo che col terzo mi ho un po' rallentato sta cosa qua, però ho cominciato a campionare tanta roba da dischi, da vinili, diciamo che vado nei mercatini e cerco di prendere i vinili con i discorsi dentro, tipo, ovviamente ho preso una dalla discoteca dei lebbrosi, tipo una roba del genere, scottato e parla della lebbra che non è stata debellata, tipo sta roba qua. Allora io compro, poi so che prima o poi mi verrà un'idea stupida per cui riuscirò a sfruttare sta roba. Sì, io campiono tantissimo, mi piace molto suonare, ma mi piace anche prendere le cose degli altri, vedere cosa succede, insomma, The Sound Of è proprio la stracciata. Perché dal vivo ovviamente poi ti poni da solo, one man band. Sì, io... Sì, infatti non mi vedo come col tamburo e con tutti gli strumenti appesi. Io ho un lettore MP3 della Sony, Walkman, proprio l'evoluzione degli anni '80. No, c'è da dire che per quest'estate uscirò anche coi video, tra l'altro, perché ho trovato un ragazzo molto preparato che conosce tutti i miei pezzi e dal vivo mi fa anche le cose, i visual, sì, perché è una cosa un po' pesante per me dopo 5 anni, 6 anni che porto in giro questa cosa, perché sul palco sono io e
e la gente vede me, poi non canto, cioè i pezzi sono così, questo deve essere maledetta, rumore, e quindi mi sono scoperto a essere anche un performer, che è cosa che assolutamente non avevo mai calcolato nella mia vita. Io studiando violino, io ho sempre suonato la musica dallo spartito e fai quella roba lì e zitto e falla bene, no? Invece, infatti io mi ricordo il primo concerto che ho fatto di Bologna Violenta, fermo come un palo in mezzo al palco, impanicato, tutti che mi guardano. E invece poi ho capito che poteva essere una cosa anche divertente. Magari immagino che se uno mi ha visto 10 volte, che faccio 10 volte la stessa scaletta, magari vabbè, anche io dico, vabbè, lo capivo. Però la cosa, io veramente non cerco di andare sul palco, a parte che di solito succede che tipo faccio 6 ore di macchina per suonare 20 minuti e poi devi anche tornare a casa perché non ti danno l'hotel, insomma sono tutte queste cose, dico che sacrificio, però dico ok, quella mezz'ora che ho lì deve essere, cioè la mia vita è in funzione di quella mezz'ora lì che faccio su un palco una volta, 2 a settimana o 3 volte quando sono fortunato. E quindi lì è proprio la cosa, la potenza del palco, no? Che io ho sempre visto da sotto il palco, li vedevo tutti giganti, i musicisti. Allora mi immagino uno come me sul palco che sembra magari già gigante, urlo come un pazzo e mi rendo conto che non devo pensare a niente, vado sul palco, e infatti anche quando me le provo a casa i pezzi, insomma, succedono delle cose. È una cosa molto bella questa qua, perché cioè proprio, ok, pulisci tutto, ogni pezzo e hai 30 secondi di interpretazione ogni sempre, perché dal vivo non sono pause tra un pezzo e l'altro, praticamente è tutto attaccato, a parte in qualche ogni tanto, che quando uso il violino passo dalla chitarra al violino, al theremin. Violenza? Violenza allora per quella mezz'ora, dico. Sì, alla fine sì, però hai capito, ogni pezzo ha la sua storia e io me lo devo vivere in quella maniera lì, quindi quando sono i trattamenti giapponesi è sempre quella menata lì del Giappone, e sono addirittura dei pezzi che io mi ricordo che ho registrato quando ancora il progetto non si chiamava Bologna Violenta, c'è uno, non mi ricordo il titolo, so che si chiamava Padre Pic, perché quando titoli, no? Perché quando lavoravo in Autogrill c'era questa ragazza siciliana che faceva da responsabile, mi diceva padre Pic, e il pezzo è quindi la cosa assurda è che poi me l'ero dimenticata sta roba qua. Una sera ero in concerto e che così, madonna, stava quell'altro deficiente, padre Pig, e quella è la parte ti odio, lo so, per i tavoli, ma cioè non ci sto dietro. E quindi è figo quando riesco ad essere lì, infatti io sul palco povere le mie orecchie, cerco di avere proprio questo volume molto forte, poi non ho ampli, non ho niente, quindi però deve essere una cosa totale per me, perché altrimenti, lo dico sempre, il problema di quello che faccio io è che sfioro il karaoke. Cioè io quando vedo quelli in piazza, dico in piazza San Marco, insomma quelli in giro con il sax, con la base che suona sotto, e dico vabbè, potrei essere io questo qua. E lì mi pongo la domanda, come mai io non sto facendo questo, ma dicono che bello andare a vedere un tuo concerto, perché comunque cerco di fare questa cosa che quando faccio i concerti lunghi faccio 45 minuti e suono 43 pezzi. E sono 43 storie diverse, perché c'è Viva la Repubblica, Viva l'Italia, e il coro polacco, e ogni pezzo c'ha la sua storia e bisogna essere lì ogni pezzo a tirare fuori quella storia lì e deve arrivare alla gente, altrimenti è col problema tra l'altro di questo genere di musica qua che, come si diceva prima di Meshuggah, che alla fine l'orecchio si abitua anche alla violenza del suono, quindi o che rumore, a un certo punto dopo 2 minuti non è più rumore, è rumore di fondo, no? E quindi cercare appunto di 30 secondi di catturare l'attenzione, ti porto nel mio mondo, poi ti lascio, tutti che ridono e tanto, dai ridete però, no? Il pubblico, no, l'altra sera a Bergamo c'era un gelo, poi erano tutti i miei fan, ho scoperto, ho avuto tanti dischi, ma a un certo punto ho detto ragazzi, ma anche ciao stasera, bandiera di fiera, tipo scusate, poi tutti al banchetto a comprare le magliette, però ho scoperto anche che c'era un volume impossibile dentro, quindi veramente erano tutti un po' turbati. Ma perché Bologna? Perché Bologna è stato proprio il momento di grande confronto di me col mondo, perché io sono trevigiano
E ho sempre lavorato a Treviso, sempre suonato a Treviso, a un certo punto diventi grosso a Treviso, no? Ti senti riconosciuto al New Age, no? E quando sono andato a Bologna per motivi casuali, perché c'era uno studio lì, insomma, vabbè andiamo, e mi sono reso conto che ero niente rispetto a tutto. Ero andato lì con un progetto anche molto grosso che è morto, e quindi appunto mi sono trovato a lavorare in autogrill, che è un diploma in violino, e sto lavorando in autogrill, quindi per Benetton a Bologna per scappare da Treviso, cioè è stato uno dei periodi più devastanti, diciamo, nella mia vita, perché ero partito in bomba. Poi Bologna è una città violenta, perché cioè, io mi ricordo la prima volta che andavo lì, ma anche di recente, cioè nelle vie c'è ancora la gente che si fa in strada, ci sono risse, ha una storia pesantissima a Bologna, tra anni di piombo e la strage di Bologna. Io penso che il prossimo disco, lo dico anche prima, non iniziare tanto che se ne frega, prima no, probabilmente faremo il prossimo disco sulla banda dell'Uno Bianca, perché anche quella lì è una storia assolutamente poi molto bolognese, perché poi vivendo a Bologna ho sentito anche le storie tipo che la polizia non poteva girare liberamente per Bologna dopo la cosa dell'Uno Bianca perché erano stati loro a ammazzare la gente, no? E quindi una città insomma un po' particolare. Poi sì, c'era tutta la cosa dell'omaggio al cinema comunque che mi interessava, perché comunque tutti i poliziotteschi, queste cose qua. Poi è arrivata questa moda gigante, io li ho abbandonati perché sono andati Calibro 35 a fare la cover band di queste robe qua, quindi ho abbandonato, diciamo. Però non esiste un Bologna violenta come film, e quindi insomma è molto diversa Bologna, tra l'altro, dal paese dove vengo io, che è il classico paesino di campagna in provincia di Treviso, tutti che stanno bene, no? tutti che sono felici. E io appunto ero andato a Bologna con l'idea di fare qualcosa che mi rendesse molto felice. E invece mi sono trovato a fare questo progetto che io avevo in mente da anni, pensando voglio fare qualcosa di distruttivo, e solo dopo che tutte le mie certezze si erano distrutte